Anzi, non ti amo più. E tra quando? Da adesso, da questo momento. Non voglio mentirti, non posso dirti la verità, perciò è finita. Ma non ha importanza, io ti amo e non mi importa di niente. Troppo tardi, non ti amo più. Quindi eccola la verità. Così puoi anche odiarmi. Ho scopato Larry. Adesso vattene. Lo sapevo. Me l'aveva già detto lui, ma volevo sentirlo da te. Ma perché? Perché lui poteva aver mentito. Dovevo sentirlo da te. Ma se ti avessi detto non mi avresti mai perdonato. Ti avrei perdonata, l'ho già fatto. È troppo tardi, ora vattene. Non farmi questo. Alice, parlami. Ti sto parlando, vaffanculo. Io ti amo. E dov'è? Cosa? Dov'è questo amore? Dov'è? Io non lo vedo, non lo sento, non lo tocco. Dov'è? Io mi sono stufata le tue stupide parole, non ci faccio niente. Ascoltami, per favore. Basta, è troppo tardi, ora vattene. Per favore, per favore non fare così. Se non te ne vai, chiamo i buttafuori. Non sei al locale, non ci sono i buttafuori. Perché te lo sei scopato? Perché lo volevo. Perché? Lo desideravo. Perché? Tu non c'eri. Perché lui? Perché me l'hai chiesto in modo carino. Sei una bugiarda. E allora? Chi sei? Non sono nessuno. Quando? Come si so. Chi sei?